In questo passaggio del De Natura Deorum, che è il testo che l'arpinate Cicerone dedica alla natura degli edei, contrapponendosi frontalmente a Epicuro, che è il bersaglio polemico principale di Cicerone, in questo testo affronta anche lo sviluppo aristotelico del mito della caverna. De Natura Deorum 2, libro secondo, capitolo 95. In questo testo Aristotele declina a modo suo il mito del maestro, apportando alcune modifiche che a mio giudizio sono degne di attenzione. Quindi il testo che ora leggerò e discuterò con voi è un testo, ripeto, che ci è consegnato in latino da Cicerone. Cicerone ci dà la traduzione latina, quindi il testo che vi leggo è una traduzione di un originale, o meglio ancora, è una traduzione in italiano del latino, che a sua volta è una traduzione che Cicerone fa di Aristotele. Ecco, quindi bisogna prenderlo anche con cautela, perché è un testo che ci giunge di seconda mano. E senza esagerazioni mi spingo già a sostenere che la lettura che Aristotele fa della caverna di Platone potrebbe essere intesa come una lettura paradossalmente antiplatonica dell'antrum platonicum. Aristotele legge in maniera squisitamente antiplatonica la caverna di Platone. In primo luogo Aristotele, va subito specificato, si figura i cavernicoli come alloggianti in un antro che, a differenza di quello platonico, ha un ambiente lussuoso. Una comfort zone, diremmo, è l'antro come lo immagina Aristotele. Quello di Platone invece è un antro tutto sommato buio, tenebroso, con le immagini ricordate, le ombre cinesi che si proiettano sul fondo dell'antro. Aristotele cambia scenario, cambia ambientazione, immagina un antro lussuoso. Un antro lussuoso in cui dice testualmente, secondo quanto ci viene tramandato da Cicerone, immaginiamo che degli esseri siano sempre vissuti sotto la superficie terrestre in accoglienti e lussuose dimore. bonus et illustribus domicilis, in domicilin dimore buone e illustri, lussuose. Subterra, sottoterra, dice Cicerone. Semper abitavissent, quindi da sempre, come in Platone da sempre sono nell'antro, fin dalla nascita, ma quest'antro è lussuoso e accogliente.